Nell'abito stesso, la donna di Sardegna esprime la ricchezza del suo cuore. Vi domina il rosso, il bianco, il nero, trapunti di preziosi ricami. Il villaggio, fatto di pietra, è tutta una festa per gli occhi e la vita dei colori ingentilisce le rustiche abitazioni. Come si tessono all'aperto i merletti, così i colloqui d'amore sotto il sole, nel quotidiano fluire della vita, in un racconto che intreccia sogni e realtà, dove fioriscono singolari e graziose leggende. Tutta raccolta all'ombra del monte Ortobene, Nuoro evoca presso l'antico santuario della solitudine il ricordo di Grazia Deledda, che fece della passione di Sardegna l'anima della propria arte. Le feste religiose, le sagre, le processioni come quella in onore di Sant'Ignazio a Laconi sono pagine aperte dei suoi celebri romanzi. In queste onoranze appassionate per il santo, tutto il popolo porta la sua fede al seguito delle reliquie. Con la fragranza di grappoli trionfali, la campagna dell'antica Paradis ci dà il benvenuto. Nel Cagliaritano la vendemmia è come un rito, celebrato sotto un sole forte, pungente, generoso come il vino nero. Le case si affacciano su giardini di gusto orientale e l'antico pozzo canta nel rigoglio dei fiori una melodia di pace. Sotto i portici ombrosi e riserbati dove il mondo sembra lontano, i gesti più comuni assumono una regale dignità, componendosi come in un affresco. Fuori di questa serenità risuona un ritmico picchettio, è la fiorente industria delle mandorle. Oltre il verde cupo degli alberi, Cagliari esalta le gloriose manifestazioni dell'arte pisana, cui si deve la costruzione del castello di Cagliari con la torre dell'Elefante del 1307, dal profilo tagliente quasi d'acciaio. Altrove risorgono le primitive memorie cristiane, l'impronta dell'arte di Bisanzio, il gotico, il barocco. Risorgono dalla terra rossiccia nel cuore della città distesa sul colle e con i suoi edifici compatti nell'antica pietra dorata. E via dal vasto aeroporto, simbolo del moderno ritmo di vita, incontro al nitido orizzonte. Un veloce balzo verso il nord ci porta ad Alghero, dalle acque pescose e dalla spiaggia coperta di quelle alghe da cui prese il nome. Dall'azzurro profondo delle sue cale e dei suoi angiporti affiorano le aragoste. Forse le aveva assaggiate Carlo V di Spagna quando 4 secoli or sono definì la città bonita y bien assentada. Un altro prezioso tesoro ci parla di inesplorati abissi marini, il corallo. Ora esso risplende come sangue vivo al sole e recherà la sua vita misteriosa in tutto il mondo. Ma non solo verso il mare si appuntano gli sguardi dei cercatori di prede. La caccia è una delle passioni secolari dell'isola, passione virile e rischiosa tra brughiere e campi selvaggi, tra boschi e radure. Disegna oggi per noi un'immagine vivente che sembra uscita da un'antica tappezzeria. Infine, volatili e aragoste si mescolano, frutti della terra e del mare, per la gioia della mensa imminente e affinché il gusto della vita sia pieno. Dolcezza di Alghero nella Villa Lastronas, a specchio delle acque. E in questa dolcezza c'è tutto il fascino spagnolo, il languore catalano che sopravvivono alla storia. L'arrivo a Olbia, l'altra città marinara e di remota storia, è movimentato, moderno, colorito come tutti i legami aerei e marittimi dell'isola con il continente. E questo è respiro verso il mondo. A Sassari, la storica città,
I balletti pisani in costume aprono ogni anno la festa che celebra la vittoria sui Mori. Eccoli bendati e prigionieri legati sul carro, maschere popolaresche. Attorno, per le vie e nelle piazze, si muove la gente in costume. Carri infiorati e canti ci riportano al tempo dei favolosi cortei di tradizione medioevale. Gli antichi vestiti tenuti gelosamente in serbo, preziosi di stoffe e di gioielli, tornano a vivere sotto il libero cielo. Il profumo della carne arrostita all'aperto esalta i giovani, che intrecciano rustiche danze a catena nei gesti che le ceramiche e i ricami hanno fermato nell'arte e che risalgono alle prime civiltà. Si balla e nella danza prorompe tutta la chiusa anima di questo fiero popolo. A malincuore ci allontaniamo dalla Sardegna al termine del nostro viaggio. Ci accompagna il purpureo messaggio del suo tramonto.